molto forte pure all'ombra l'asfalto brucia la sette incombe non c'è un goccio d'acqua e il mio corpo soccombe per fortuna accetto il fatto a darmi pistore bene ciao a tutti oggi parliamo del bolero di ravelle proviamo a suonarlo riga per riga do due tre si do re do si la do do la do due tre si do la sol mi fa sol due tre quattro un fa mi re mi fa sol la sol ok qua ho fatto un errore ripartiamo da capo do io parto con il medio conto tre perché sono tre ottavi un quarto col punto è più facile tenere conto degli ottavi quindi contare quelli un due tre si do re do si la do do la do due tre si do la sol mi fa sol scavalchiamo con l'indice tre quattro un fa mi re mi fa sol la sol due tre quattro un la si la sol fa mi re mi re do due do re mi fa re due sol due tre quattro cinque sei sette otto nove dieci bene procediamo con la seconda riga questo è il re io preferisco farlo con il mignolo perché così ho tutte le note lì però volendo si può fare anche con l'anulare col mignolo viene re due tre un do si la si do re do si un do si la do si la fa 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 la do la si sol fa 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 la si sol la fa re se lì avverete si scegliere un mignolo anulare quindi mi spiego meglio così e con l'anulare quindi arriva cioè quindi mignolo partendo con il mignolo sul re con l'anulare verrebbe così re due tre un do si la si do re do si dov si la do si la fa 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 la do la si sol fa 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 la do la si sol fa anche qui scegliere un mignolo anulare anche per fare questo do cambia un po' la vita se voi fate si, la, fa, do, si, la, fa fa, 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 la, do, la, si, sol, fa avete 5 dita per 5 note non dovete fare nessuno scavalcamento nessuno spostamento se invece usate l'anulare avete 5 note e 4 dita un pochino vi dovete muovere per esempio re, e, e un, do, si, la, si, do, re, do, si do, si, la, do, si, la siamo col pollice e l'ultimo dito dobbiamo fare lo scavalcamento fa, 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 la, do, la, si, sol anche qui se finiamo con il pollice sul sol fa, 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 la scusate fa, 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 la, si, sol, la, fa si, sol, la, fa anulare, indice, medio pollice, scavalcamento re, re, do, re io qua faccio indice pollice e poi meglio qua in realtà è una roba inutile non fatelo ho sbagliato re, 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 do, re re, re, re anzi no, beh allora re, re, do, re siamo con l'indice si tanto poi alla fine è meglio arrivare qui che voi arrivate qui con l'indice con il medio tanto dopo poi dovete metterci il pollice re, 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 fa la, fa, sol, mi, re re, do, re due, tre re, do, re, mi, fa, sol qua, qua invece no fa, mi, re, do perché avete tutte le note lì proviamo a farlo bene quindi la riga tre noi partiamo da re proviamo a farlo con il mignolo re, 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 fa, la, fa, la, fa, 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 la, si, sol, la, fa, re, re, do, re vedete qua ho fatto il cambio vedete qua ho fatto il cambio ero con l'indice metto il pollice re, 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 fa, la, fa, sol, mi, re, re, do, re qua lo tengo perché tanto rimango lì re, do, re, mi, fa, sol, due, tre, quattro, un, fa, mi, re, do e finisce